Oh, è una gioia rivederti, lo sai, non ti vedevo da troppo ormai, è così bello che tu ora ci sia, non sopportavo la nostalgia. Mi mancavi nonnino mio, e dove sei tu, voglio esserci anch'io, è bello riaverti finalmente vicino, stiamo pensando alla stessa cosa, ci vuole proprio un bel panino.